ci tuffiamo insieme ah non c'è proprio, ma perchè? ah, mi impianti vai, vai al tre, al tre aspetta, dammi la mano, cosa ci scherziamo? pronto? ma su come ti lanci? eh, ah, bomba come cazzo vecchio mia dai, mi spazzati che vuoi un casino vai, vai 1, 2, 3